ragazze, allora oggi ho creato questo trucco tutto colorato, molto estivo. Le labbra invece sono molto naturali per non andare in contrasto con gli occhi. Io spero che vi piaccia, vi lascio il tutorial, vi mando un bacione, ciao! Inizio come al solito con l'eye primer e lo stendo sulla palpebra mobile e su quella fissa. Lo stendo un pochino anche sulle ciglia inferiori. Ora prendo la palette Light Eyes e con questo pennellino d'ombretto vado a prelevare questo colore qui che è tipo un giallino dorato. Lo stendo sulla prima parte della mia palpebra mobile e poi sull'angolo interno. Stendo il colore anche un pelino sopra per farlo entrare nella piega. Ora, sempre con lo stesso pennellino d'ombretto, vado a prendere il colore appena sopra quello che abbiamo usato poco fa, e cioè quest'arancio satinato. Ora, accanto al dorato vado a stendere l'arancio, lo passo appena sopra al dorato così si sfuma meglio, e anche qui vado ad inserire il colore anche nella piega. Ora cambio di nuovo colore e vado ad utilizzare questo fucsia bello acceso, brillantinato, e lo stendo accanto all'arancio, anche qui ci passo un pelino sopra nell'ultima parte in modo che i colori si sfumino meglio. Anche qui il colore lo porto in alto fino alla piega. Ed ora cambio ancora colore, questa volta cambieremo tantissimi colori perché questo è un look arcobaleno. E vado a prendere questo viola brillantinato. Questo lo stendo sull'ultima parte rimasta della palpebra mobile. E porto anche questo dentro nella piega. Ora cambio pennellino, vado a prendere quello a penna perché lo useremo sulle ciglia inferiori, quindi dobbiamo andare un pochino più precisi. E inizio con il viola, quello che abbiamo appena utilizzato nella palpebra mobile. Lo stendo collegando l'angolo esterno alla parte esterna delle ciglia inferiori. Cambio di nuovo colore e vado a prendere questo blu brillantinato bello acceso. Lo stendo accanto al viola. E poi vado a prendere ancora un altro colore, cioè questo bellissimo verde acqua, molto brillantinato. E lo stendo sulla parte che ci rimane della linea delle ciglia inferiori. Ora con questo pennello bello ampio vado a prendere l'illuminante, stavolta userò questo bianco perlato. Lo stendo sotto il sopracciglio. E poi sempre con lo stesso pennello vado a sfumare la linea della piega. Ora prendo il micro eyeliner verde metallizzato e lo stendo nella rima interna. Ora con il My Best Casual Nero vado a segnare le ciglia superiori e la rima interna superiore. Ed ora con quest'altro pennellino a penna, anche questo come vedete è molto sottile e preciso sulla punta, vado a sfumare il casual sulla palpebra. Con gli occhi abbiamo quasi finito, non mi resta che applicare il mascara nero, stavolta uso il My Best Mascara. E ne stendo un pochino anche sulle ciglia inferiori. Ora come blush vado a stendere questo Fart compatto, questo è di un bel color pesca luminoso. Infine, come rossetto, applico il Ceramic Shine Lipstick, questo è di un bel color pesca ed opaco, quindi non è troppo vistoso, proprio per non andare in contrasto con gli occhi. E voilà, il nostro look è completo, ragazze, io spero che vi piaccia, vi mando un bacio enorme e ci vediamo al prossimo tutorial. Ciao!